proprio come i vecchi si alzano tutte le mattine per andare in edicola a prendere il giornale, io non vedo l'ora che arrivi il mercoledì per leggere il nuovo capitolo di Mommy Influencer. È diventato il mio appuntamento fisso della settimana. Ma non perché i personaggi siano adorabili o la trama mi scaldi il cuore. Tutt'altro. Questa è una delle serie più cattive, disturbanti e realistiche che abbia letto su Webtoon, ed è proprio per questo che non riesco a smettere di seguirla. Il fumetto, scritto e disegnato da Memi e Ishii, ha come protagonista Joo-yeon Park, una madre che ha un piccolo store online di prodotti per l'infanzia e un profilo Instagram nel quale usa l'immagine di sua figlia Cherim per pubblicizzare i prodotti. Tutto cambia quando un giorno il suo profilo diventa virale, grazie a una live dove la bambina fa le peggio facce diventando un meme. In quel momento si spalanca davanti a lei un mondo che fino a poco tempo fa non credeva possibile. Follower, sponsorizzazioni, eventi esclusivi e l'accesso alla Deep Pink Society, che in italiano potremmo tradurre con la società del profonde rosa. Scusate, non ho resistito. Alla Deep Pink Society, un gruppo ristretto di personalità che sono il top del top nel panorama influencer sudcoreano. Ex-idol, attrici, CEO, tutte persone apparentemente perfette, ma accomunate da una cosa. Sono disposte a tutto per visibilità, soldi e potere. La parte agghiacciante è che la protagonista non solo accetta tutto questo, lo desidera, lo insegue, vuole sempre di più. Non c'è mai un momento dove crolla o si redime. E come lei, anche gli altri personaggi non vogliono essere salvati. Sono tutti corrotti. Non ci sono eroi, non ci sono buoni. Sono tutti marci fino al midollo. Chi per sopravvivere nel sistema, chi per dominare gli altri. Nessuno si salva. Ambientato in Corea del Sud, il webtoon sfrutta e smaschera stereotipi tipici di quel paese. L'ossessione per la bellezza, la chirurgia estetica vista come normalità, il concetto tossico di madre perfetta e devota che allo stesso tempo deve anche essere giovane, magra, bella e impeccabile. Nonostante la storia si svolga in Corea, ogni mondo è paese. Certe dinamiche si trovano ovunque, come la pressione di essere perfetti online, dover apparire sempre felici, realizzati e vincenti. Qui viene portato tutto all'estremo, ma è proprio l'esagerazione a rendere tutto più chiaro e coinvolgente. Ma Influencer, in maniera molto intelligente, parte da una nicchia molto ristretta, ossia la maternità sfruttata per vendere, e riesce ad allargare il discorso. Questa storia non riguarda solo chi usa l'immagine dei figli per monetizzare. È una critica feroce verso tutti gli influencer che, in un modo o nell'altro, vendono la propria immagine, costruita e finta, per guadagnare. Che si tratti di una mamma che ritocca le foto della figlia per renderla più instagrammabile, o di una lifestyle guru che mostra borse, appartamenti lussuosi e un fisico perfetto, ma Influencer mostra cosa succede quando ogni gesto viene calcolato per generare profitto, quando la propria identità viene trattata come un brand. Dal punto di vista visivo, il webtoon presenta un tratto elementare, amatoriale, in grado di catturare l'espressività dei volti dei personaggi. Non ci si fa scrupoli sul mostrare le fisicità per come sono. Magri, alti, bassi, belli e rifatti. Anche chi viene considerata bella online viene immortalata in tutta la sua fintezza. La palette di colori, che passa dal rosa più sgargiante al grigio tetro, rappresenta alla perfezione il contrasto tra immagine sui social e vita reale. La regia è molto elementare e limitata, tra virgolette, fisicamente, dall'impostazione tipica dei webtoon. Trattandosi di fumetti che si scrollano, non si hanno le stesse libertà artistiche che si hanno sui fumetti che conosciamo tutti,
che sono invece impostati orizzontalmente. A parte ciò, anche se non è una storia d'azione, ogni capitolo aggiunge un tassello in più alla discesa morale dei personaggi. Ogni volta penso, dai, qualcuno farà la cosa giusta. E invece no, fanno il contrario. Non c'è limite al peggio. E non sapremo mai quanto in basso si possa davvero arrivare. Lo consiglio? Assolutamente sì, ma con una premessa. Non è una lettura leggera, è scomoda, inquietante e a tratti fastidiosa, ma è anche onesta, lucida e molto realistica. Se vi affascinano le storie psicologiche, le critiche sociali senza filtri e i personaggi moralmente grigi, anzi nerissimi, allora Manfluencer è un webtoon che dovete assolutamente iniziare.